amare carezza del cuore che travolge e avvolge in sguardi di emozioni dono totale che a niente ti fa ritrovare gioco di colori che ti copre di passione ragione di vita che fa danzare il cuore amare andare oltre lo sguardo saper scrutare gli occhi riconoscere la bontà la bellezza l'armonia che incanta è il coraggio di affrontare la vita senza timore mettersi accanto riempirsi di umanità per tracciare insieme un sentiero di luce amare nulla più tutto basta all'amore